Immagina questo: Roma, anno 1903 d.C. Il trono più potente del mondo è vuoto. Il Senato è diviso. La Guardia Pretoriana ha assassinato un imperatore e messo in vendita la carica al miglior offerente. Fuori, il popolo è furioso. Dentro, le trame si moltiplicano come serpenti nel marmo. E allora, tra i nomi dei possibili candidati, uno risuona forte: Tiberio Claudio Pompiano, un uomo rispettato, un generale veterano, un genero del grande Marco Aurelio, un simbolo di integrità, saggezza e esperienza in un'epoca in cui il potere sembrava avere un prezzo. E di fronte alla proposta più ambiziosa che un uomo romano possa ricevere, il cetro dell'impero, la porpora, il titolo di Augusto, Pompiano disse qualcosa che pochi avrebbero detto: no. Ma quella non fu un'eccezione. Fu la terza volta, sì, 3 volte nella sua vita, 3 governi diversi, 3 opportunità reali e urgenti, e in tutte questo uomo rifiutò di diventare imperatore. In una Roma corrotta dall'ambizione e soffocata dalle trame, dove gli imperatori duravano settimane e la morte aleggiava ad ogni sena, c'era qualcuno che avrebbe potuto avere tutto e che preferiva l'anonimato, la prudenza, la lealtà. Questa è la storia di un militare brillante che non cercò corone, di un leader che sapeva quando avanzare e quando ritirarsi, di un romano che nel frastuono del potere scelse il silenzio della virtù. E la cosa più sorprendente è che se lui avesse detto di sì solo una volta, la storia dell'impero romano sarebbe cambiata per sempre. Rimani con me fino alla fine, perché scoprirai come questo generale, nato alla periferia di Roma, si trovò 3 volte davanti al trono e perché preferì sempre guardare dall'altra parte. Una storia di potere, tradimento, sangue e saggezza che merita di essere ricordata. Per comprendere ci fosse Tiberio Claudio Pompiano, bisogna prima guardare verso i confini più orientali dell'impero. Antiochia, in Siria, una città vivace, ricca di commerci, un miscuglio di culture, idee e crederi. Lì, lontano dal marmo del Senato romano e dal trambusto del Colosseo, nasceva un uomo destinato a stare vicino al trono e ancora più deciso a tenersene lontano. Pompiano non nacque tra senatori o patrizi. La sua famiglia apparteneva all'ordine equestre, una classe sociale rispettabile, ma chiaramente al di sotto dell'aristocrazia tradizionale. Suo padre ottenne la cittadinanza romana durante il regno di Claudio, una concessione che, ai suoi tempi, era più preziosa dell'oro. Questo aprì una porta a Pompiano, solo una. Il resto lo avrebbe costruito con il suo talento. Fin da giovane scelse la via delle armi, mentre altri si facevano strada con discorsi al foro, lui preferiva le grida nei campi di addestramento. Non era un nobile di nascita, ma lo era per carattere. E Roma, prima o poi, riconosceva ci meritava. La sua prima grande opportunità arrivò con una guerra che quasi nessuno ricorda oggi, ma che fu cruciale per Roma. La campagna contro i Parti, tra gli anni in che il conflitto, combattendo sotto il comando dell'imperatore Lucio Vero, Pompiano dimostrò una combinazione letale di coraggio, strategia e serenità sotto pressione. Non era il più rumoroso, ma le sue decisioni parlavano per lui. Non cercava riconoscimenti, ma il merito lo seguiva. Dopo la vittoria in Oriente, Roma ricompensò il suo servizio con 2 cose che cambiarono la sua vita per sempre: un seggio al Senato e il rispetto di Marco Aurelio. Quello fu il vero punto di svolta, perché Marco Aurelio, l'imperatore filosofo, non si lasciava impressionare da chiacchieroni o adulatori. Eppure, in Pompiano trovò un uomo sobrio, intelligente, leale e che non chiedeva nulla. Da quel momento, la sua carriera non dipendeva più dalla sorte. Stava salendo, passo dopo passo, per merito proprio. E il più grande giro del suo destino doveva ancora arrivare.
Anni dopo la sua ascesa, Pompiano ricevette uno degli incarichi più delicati dell'impero, il governo militare della Pannonia Inferiore, una regione strategica al confine del Danubio. Non era una carica di prestigio, era una carica di fiducia. Là, ai confini del mondo romano, la guerra non dormiva mai. Lombardi, Marcomanni e altre tribù germaniche mettevano alla prova le difese imperiali ancora e ancora. E su quel campo gelato e sanguinoso Pompiano brillò ancora. Sconfisse i Lombardi con efficienza, contenendo la minaccia marcomanna con una miscela di strategia, diplomazia e mano ferma. Non solo proteggeva i confini, guadagnava la lealtà dei suoi uomini, il rispetto del Senato e, cosa più importante, l'assoluto apprezzamento di Marco Aurelio. Nel mezzo di quella campagna brutale, il destino bussò alla sua porta di nuovo. Nel 1099 il coimperatore Lucio Vero si ammalò gravemente e morì, lasciando Lucilla, figlia di Marco Aurelio, vedova. Lucilla aveva solo 20 e Roma, con tutta la sua grandezza, non perdonava la fragilità femminile senza alleanza politica. L'imperatore, sapendo che sua figlia doveva essere unita con qualcuno di forte, rispettato e affidabile, prese una decisione fondamentale: offrì la sua mano a Pompiano. Il generale siriano, nato ai confini dell'impero, senza sangue aristocratico, senza eredità nobile, diventò così il genero dell'imperatore. Fu un'alleanza inaspettata e anche potente, perché univa la dinastia degli Antonini con uno dei generali più capaci della sua epoca. Fu sotto molti aspetti l'inizio di un destino imperiale inevitabile. Il legame tra Marco Aurelio e Pompeano divenne ancora più stretto. Diventò il suo consigliere militare più vicino, il suo confidente, il suo alleato. E un giorno Marco Aurelio fece un passo in più, offrì a Pompeano il titolo di Cesare, ovvero il suo erede ufficiale. Fu lì, in quel momento, che accadde l'impensabile. Pompeano rifiutò, disse di no. Preferiva servire Roma sul campo, come soldato, come generale. Non desiderava il trono, né la porpora, né il fardello del potere assoluto. Per umiltà, per paura, per saggezza, nessuno lo sa con certezza, ma ciò che sappiamo è che quel no segnò il primo dei 3 rifiuti che avrebbero reso Pompiano una figura unica nella storia dell'impero. Mentre altri uccidevano per la corona, lui si allontanava volontariamente da essa. L'impero ha appena perso il suo ultimo imperatore filosofo. Marco Aurelio muore al fronte del Danubio, circondato dai soldati, sognando una Roma forte, virtuosa e ancora in guerra contro i Marcomanni. La successione non sorprende nessuno. Suo figlio, Commodo, appena un ragazzo di 18 anni, è già stato nominato coimperatore. Ma la preoccupazione non era giuridica, era morale, perché Commodo dai suoi primi passi stava già dimostrando che non era Marco Aurelio. Dove suo padre cercava riflessione, lui mostrava capricci. Dove si richiedeva il dovere, lui anelava al piacere. E Pompeano lo sapeva. Come generale veterano e come genero di Marco, Pompeano cercò di dissuaderlo. Lo pregò di restare alla frontiera, di completare la vittoria sui Marcomanni, di finire ciò che suo padre aveva iniziato. Ma il nuovo imperatore non volle ascoltare, decise di tornare a Roma. Preferiva il marmo dei palazzi alla terra dei campi. Lì sarebbe iniziata la tragedia dell'impero. 2 anni dopo, nel 1112, esplode una cospirazione segreta. La leader non è una sconosciuta, è Lucilla, figlia di Marco Aurelio, moglie di Pompeano e sorella di Commodo. Convinta che suo fratello fosse un potenziale tiranno, Lucilla organizza un tentativo di omicidio in pubblico. Il piano fallisce, Lucilla viene scoperta e come punizione imperiale viene esiliata e poi giustiziata senza pietà. E Pompeano, anche se non si trovò alcuna prova della sua partecipazione alla cospirazione, era macchiato dalla vicinanza.
Sua moglie aveva cospirato contro l'imperatore. Lui era il suo vedovo e anche il suo consigliere. Saggamente, e forse per istinto di sopravvivenza, Pompeiano si ritirò dalla vita pubblica. Affermò che l'età lo aveva raggiunto, che la sua vista era debole, che aveva bisogno di riposo. Ma tutti conoscevano la verità. Non voleva far parte di Roma che con modo stava costruendo. Si rifugiò nelle sue terre private, lontano dalle intrighe, lontano dalla spada, lontano dal potere. E dalle ombre osservò come l'impero che aveva protetto cominciava a marcire dall'interno. L'impero trema di nuovo, con modo. L'imperatore che aveva ereditato la gloria di Marco Aurelio e l'aveva sepolta sotto la corruzione e gli spettacoli di sangue. Viene assassinato, strangolato nella sua vasca, vittima di una cospirazione tra il Senato, la sua amante e la stessa guardia pretoriana che avrebbe dovuto proteggerlo. Roma è di nuovo senza testa e nel mezzo della confusione emerge un nome inaspettato. Pertinax, il prefetto urbano, un uomo anziano, rispettato, con una carriera impeccabile come amministratore e militare. Pertinax assume il trono con un messaggio di restaurazione, disciplina, austerità, moralità, ma sapeva che la legittimità da sola non bastava. Aveva bisogno di una figura al suo fianco che rappresentasse la forza e il rispetto delle legioni. E pensò, come molti altri, a un nome che non scompariva mai dall'orizzonte imperiale. Pompeiano. Nonostante fosse ritirato da anni, il vecchio generale rimaneva un simbolo di integrità, autorità e lealtà alla vecchia Roma. Pertinax lo visita, gli scrive, lo implora, gli offre direttamente il trono, non come partner, non come Cesare, ma come il nuovo Augusto, l'imperatore assoluto. La risposta di Pompeiano? Un nuovo rifiuto. Ancora una volta, citò l'età, la salute fragili, gli occhi stanchi. Ma nel profondo sapeva che ciò che Pertinax stava cercando di restaurare non esisteva più. Roma era cambiata, la guardia pretoriana era diventata un mostro fuori controllo, il Senato era debole e l'esercito, volutale. E Pompeiano, con la sua visione chiara, rifiutò di mettere la sua vita e il suo onore in una sedia che era diventata una trappola. Aveva ragione. 87 giorni dopo, Pertinax fu assassinato dalla stessa guardia pretoriana che lo aveva acclamato. Lo uccisero nel palazzo, lo pugnalarono senza pietà e poi misero in vendita l'impero al miglior offerente. Il trono di Roma non veniva più ereditato o guadagnato per merito, veniva comprato, e l'uomo che l'aveva rifiutato per la seconda volta guardava da lontano mentre le colonne dell'impero continuavano a creparsi. Dopo l'assassinio di Pertinax, l'impero visse uno dei momenti più vergognosi della sua storia. La guardia pretoriana mise in vendita il trono imperiale. Letteralmente, si riunirono nel loro accampamento e offrirono il titolo di imperatore al miglior offerente. Il vincitore fu Didius Iulianus, un ricco e ambizioso senatore che promise enormi somme di denaro per comprare la lealtà dei pretoriani. Non per lignaggio, né per gloria militare, né per virtù, solo per oro. La notizia scosse Roma come un terremoto morale. Il popolo lo disprezzava, le legioni nelle province lo ignoravano. Il Senato fingeva lealtà, ma complottava nell'ombra, e Giuliano, sentendo che il suo potere era fragile come l'oro che lo aveva comprato, cercò di legittimarsi. Aveva un'idea: se fosse riuscito a convincere qualcuno rispettato, amato dal popolo e temuto dai soldati a governare con lui, sarebbe sopravvissuto alla tempesta. C'era solo un nome possibile: Tiberio Claudio Pompeiano. L'imperatore improvvisato inviò messaggeri, offrì a Pompeiano il titolo di coimperatore. Un'alleanza, una salvezza, avrebbero condiviso il trono. Lui avrebbe fornito l'oro, Pompeiano l'onore, e per la terza volta Pompeiano disse di no. Disse che era vecchio, che la sua vista era debole, che il suo posto era sul campo, non nel marmo dei palazzi.
ma in realtà ciò che vedeva chiaramente non erano le terre, ma il futuro. Sapeva che Giuliano non sarebbe sopravvissuto. Sapeva che l'impero stava per esplodere e non era disposto a macchiare il suo nome condividendo il potere con un usurpatore tremante. Non si volle molto perché venisse confermato. Il 1 giugno del 1903, dopo soli 66 giorni sul trono, Didio Giuliano fu eseguito per ordine del Senato. Le legioni nelle province avevano proclamato un nuovo generale come imperatore, Settimio Severo, e Roma, ancora una volta, aveva cambiato padrone con il sangue. Pompiano, invece, rimase in silenzio, vivo, integro, fermo, l'unico uomo in tutta Roma che era stato chiamato al potere 3 volte, e 3 volte aveva rinunziato. In un secolo segnato da imperatori corrotti, omicidi nei corridoi del palazzo, congiure familiari e legioni vendute al miglior offerente, la figura di Tiberio Claudio Pompiano brilla non per quello che ha fatto, ma per quello che si è rifiutato di fare. In 3 momenti distinti, sotto 3 contesti di crisi totale, questo uomo avrebbe potuto diventare il padrone del mondo romano, non una né 2 ma 3 volte. Avrebbe potuto ordinare esecuzioni, scrivere leggi, essere adorato con monete e statue. Avrebbe potuto vendicare sua moglie Lucilia. Avrebbe potuto restaurare il sogno di Marco Aurelio. Avrebbe potuto imporre l'ordine o diventare un altro tiranno. Ma scelse ciò che quasi nessuno sceglie quando ha il potere nelle mani: fare un passo indietro. Mentre altri uccidevano per il trono, Pompiano sceglieva il silenzio. Mentre altri compravano il comando con l'oro, lui si ritirava nelle sue terre, con la coscienza intatta. E sebbene il Senato lo avesse dimenticato, sebbene le cronache lo menzionassero solo di passaggio, la storia lo ricorda come uno dei pochi che capirono che governare Roma non era un privilegio, ma una condanna. Il suo atto fu di umiltà, ma anche di intelligenza. Vide arrivare il caos, sapendo che non avrebbe potuto fermarlo, e preferì invecchiare in pace piuttosto che morire per una corona macchiata. Forse è per questo che oggi, secoli dopo, il suo nome ci costringe a fare una domanda scomoda. Cosa faremmo noi se il potere bussasse alla nostra porta? Lascia la tua risposta nei commenti. Pompiano fu saggio o codardo? Cosa avresti fatto tu? E se vuoi altre storie di personaggi che hanno cambiato la storia senza alzare una spada, iscriviti. Perché a volte gli eroi più grandi sono quelli che sanno quando dire no.